musica la cucina sbio salvi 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 la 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 dove vuoi? dove ne vuoi? L'ho più le macchina! L'ho più le macchina! Adel superior! Spero che ti fai un punto! Vela bro! Adel superior! Oh Dio! Stai a vedere quella che usa la macchina! L'ho più! Oh Dio! Superiore! Quello che usa la macchina! Mi sto sentendo male! Sto zionendo! Mi presento! Mi presento! Ma le chi è? Ma le chi è? Mi scusi! Io ti devo dire la verità sono del padre di Luke! Vieni qua! Vieni qua! Piacere! Piacere! Io sono il rovere delle mucche! Why are you bullying me? Ti presenti così Luke? Zitta! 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 Sei contento mucca? Andate via! Andate via! Andate via! Andate via! Mi sento la muccia chiusa al recinto! Faccio possibile questa gabbia! Faccio possibile! Non basta! Sto con la muccia chiusa al recinto! Non posso perdere questa robbia! Da questo recinto! Addio! Addio!